Bentornati a Il Minuto Politico, ancora con noi l'ospite, l'assessore Ciano Contin, leader del movimento politico Molto Buio, Femociaro, e abbiamo naturalmente una presenza femminile d'eccezione, la nostra valletta Elsa Fagin. Sono io? Sì, certo che sì. Elsa. Sono io, dico. Sì, la Elsa è lei, giusto? Elsa. Credo di sì, non lo so. Come credo di sì? Non è che posso sapere i nomi di tutti, siamo in tanti qua. Io sì. Ma nemmeno il suo dovrebbe saperlo il nome. Sì, infatti. Beh, intelligente che ricordava. Tenero e morbido abbraccio a tutti. E peoso anche, guarda che la sembra. Allora, per piacere, assessore, non sia così. Lei cosa ride? Non l'hai fatto un complimento. Comunque, Elsa, vogliamo ricordare agli amici che ci seguono da casa come ci possono contattare? Sì, allora, o venite qua fuori dagli studi di TV7, suonate il campanello e dite salve, vorrei contattarvi e ho suonato il campanello. No, credo che non allora sia qualcuno vi apre in orario ufficio cortesemente. Sì, oppure se insomma limite proprio mandate una mail. Ecco, allora preferiamo che voi ci scriviate naturalmente via mail oppure via chat, in qualche modo insomma esatto. ci contattiate con questi mezzi, giusto? Contattateci. Come ha fatto ad esempio il nostro amico Luca dalla provincia di Milano, precisamente Abbiate Grasso. Abbiate Grasso. Ma io spero di non averne perché ho appena raggiunto il peso forma. Il peso forma mi pare, vedete così, no? Peso Assessore, sia carino nei confronti di Elsa. Cosa ti scrive Luca? Dice, assessore Contin. Senz'altro. Credo si riferisca a lei. Te dici? Sì. Assessore Contin, ritenendo scandaloso il suo italiano, le chiedo di dimostrare pubblicamente la sua competenza linguistica. È un grande fan, credo. Qui l'ha colta un po' sul vivo, voglio vedere E un po'. Luca gentilissimo ci allega un test di cultura generale da farle. Se la sente? Ah beh, io non mica problemi. Raccoglie la sfida, Raccolgo la sfida. Sentiamo un po'. Come diceva cosa Frank Sinatra, Sky e paura mai bu, diceva. Giusto. Sky e paura mai bu. Non l'ha mai detto, credo. In inglese. Mai bu. Ma non è mai stata una canzone del genere. Allora Vabbè, iniziamo stare, col test. Prima domanda. Sì. Il plurale di camion. Cami. Bravissimo. No. Plurale di nylon. Naili. Bravissimo. Plurale di camion che trasportano nylon. Cami porta Naili. Bravissimo. Bravissimo, non ne sta azzeccando uno. Allora, domanda di chimica. Come si forma la ruggine? Che sappia io, bisognerebbe domandare a lei come si forma. Farà come tutti dei corsi di specializzazione. Si Ma non formerà forma così, nel senso- di workshops. Post universitari anche. Senz'altro, seminari online. Online. Ma cosa moda. dite? Ma non è che si forma Anche così secondo le possibilità economiche del ferro. del ferro, certo, se il ferro ha soldi si forma prima ma non dai la risposta corretta. Grazie. Allora, proverbi. Paese piccolo, la gente Tortora. Forfora. col secco va bene anche la Plastica. Tanto qui vientore su e qua si butta tutto lo stesso cambio, mi butta tutto su. Okami se sono tanti. Bravissimo. Certo. Ultima domanda. Ci dica i tempi dei seguenti verbi. Sì. Amavo, baciavo, limonavo, toccavo. I tempi? Sì. Bei tempi. Bei tempi, bravo. Bei era la risposta esatta. Ma cosa non Brava, è- superata, assessore. Guardi, veramente, assessore, io non ho Ciao parole. Luca, sei Ma denti. cosa fa Luca così che non è azzeccata una, assessore? Diciamo che lei proprio l'italiano non siete proprio Diciamo che non è la mia lingua madre. neanche la sua lingua padre. Secondo me non sei neanche a parenti. No, infatti. Sì, esatto. Allora un saluto a tutti voi, alla prossima puntata del Minuto Politico. Cosa ride lei? Cosa ride? Era una battuta? Ma perché ride?